Cari amanti di grafica, benvenuti a questo nuovo appuntamento con Photoshop. Oggi, in piena estate, siamo a Ferragosto, faremo qualcosa di rinfrescante, quindi creeremo un effetto acqua. Più precisamente, creeremo delle gocce d'acqua, quindi come per il tutorial del fuoco, che abbiamo creato una fiamma dal nulla, questa volta creeremo una goccia d'acqua da zero. Ok, come vedete qua abbiamo un'immagine scaricata da pexels.com che raffigura un testo scritto a mano. Quindi noi verseremo appunto le nostre gocce in questo manoscritto. Quindi selezioniamo lo strumento selezione ellittica, zoomiamo CTRL più o COMMAND più e posizioniamo dove vogliamo mettere la nostra goccia. Io la posiziono super giù qui. Perfetto. Nuovo livello, quindi penultime concine del pannello dei livelli. Andiamo ad applicare una sfumatura che va inclinata in questo modo. Con il nero in primo piano e il bianco nello sfondo, clicchiamo sullo strumento sfumatura e con una sfumatura appunto lineare, quindi la prima selezionata. Perfetto. Cambiamo metodo di fusione in sovrapponi e deselezioniamo CTRL D o COMMAND D. Selezioniamo lo strumento sposta se vogliamo appunto spostare la nostra forma. E clicchiamo due volte per applicare un paio di effetti. Iniziamo con ombra interna, impostiamo metodo di fusione in brucia lineare, opacità 40%, angolazione a meno 15, lasciamo pure luce globale, distanza 3, riduce a 0, dimensione a 6, tutto il resto lasciamo invariato. Applichiamo anche l'ombra esterna e facciamo lo stesso, brucia lineare come metodo di fusione, opacità 30%, angolazione mettiamo circa 120, distanza 3, estensione a 0, dimensione io diminuirei un pochettino, mi sembra troppo, a 7, e tutto il resto lo lasciamo com'è. Ovviamente questi valori, come quelli dell'ombra interna, vanno bene in base alla grandezza della mia goccia. Confermo, e come vedete l'effetto è abbastanza interessante. Per dare un po' di credibilità a questa goccia creiamo un riflesso, quindi un puntino bianco in questa zona. Nuovo livello, prendiamo un pennello con una punta piccola, va bene anche a 8. Tasto destro per scegliere appunto la nostra durezza, 90% va anche bene. E mettiamo il colore in primo piano bianco, quindi invertiamo cliccando qui. Perfetto. Ok, adesso la nostra goccia in teoria è terminata, anche se possiamo sfumare un altro po' di più questo riflesso, quindi selezioniamo il nostro livello 2, andiamo su filtro, sfocatura, controllo sfocatura, mettiamo raggio 1.4, già va meglio, e se vogliamo possiamo pure un po' abbassare l'opacità. Se vogliamo questi due livelli li possiamo inserire all'interno di un gruppo, quindi selezioniamo livello 1, poi tasto CTRL o COMMAND e selezioniamo il secondo. Clicchiamo sulla nostra quinta iconcina del pannello dei livelli e sono qua nel nostro gruppo. Selezioniamo lo strumento sposta e impostiamo, anziché livello, gruppo. In questo modo sposteremo l'intero gruppo. Quindi clicchiamo e in automatico spostiamo l'intero gruppo. In questo modo sarà pure facile duplicare, quindi clicchiamo sul gruppo, CTRL J o COMMAND J e abbiamo creato un'altra goccia. Perfetto, se vogliamo CTRL T o COMMAND T, quindi rimpiccioliamo la nostra goccia. Se invece vogliamo creare una forma di goccia un po' più particolare, duplichiamo nuovamente il gruppo 1, CTRL J. Spostiamo, magari ci mettiamo qui, selezioniamo il livello 1, filtro, fluidifica. In questo modo, con lo strumento altera, modifichiamo un po' la dimensione del pennello. Perfetto. Adesso, se io prendo questa goccia e la trascino qua, diventa un po' piccolina, ingrandiamo, CTRL T o COMMAND T. Come vedete l'effetto, per quanto può essere simpatico, ma si vede che è un po' farlocco. Quindi io cestinerei appunto la nostra goccia e applicherei qua una tecnica completamente differente.
Quindi iniziamo a selezionare la nostra birra, non tanto il bicchiere quanto la birra. Quindi questa parte superiore fino alla fine, poi possiamo arrivare fino a qua. Quindi strumento selezione rapida e facciamo seleziona soggetto. Ok, qua dobbiamo aggiungere, quindi lasciamo il più. Perfetto. A questo punto trascino questa immagine, che sarà chiave per il nostro effetto, e la porto sopra il nostro sfondo. Perfetto. Possiamo tranquillamente applicare la maschera, poi correggiamo che qua non è messo bene. Quindi leviamo il lucchetto, selezioniamo la nostra miniatura, CTRL T o CMD così capiamo esattamente dove si trova la nostra immagine. E la possiamo mettere così. Confermiamo. E come vedremo adesso, tutto sta in quest'unico passaggio, quindi cambiare metodo di fusione. Passiamo a sovrapponi. Ecco, come vedete già l'effetto è abbastanza interessante. Ma siccome a me piace l'effetto un po' strong, farei un bellissimo CTRL-J o CMD-J, e come vedete l'effetto è veramente strabiliante. Ok, ovviamente però c'è qualcosa da modificare. Per esempio l'effetto parte da qua sopra, noi dobbiamo farlo partire un po' più in basso, per esempio verso di qua. Quindi andiamo nella maschera sopra, prendiamo un pennello con opacità al 100%, nero in primo piano. Ecco, facciamo questo lavoro. Ovviamente bisogna fare la stessa operazione anche alla maschera sottostante, quindi tasto Alt e trasciniamo verso l'altra maschera. In questo modo abbiamo già fatto la stessa operazione. Bene, ultima cosa, anche se a me piacciono sicuramente le bionde, come vediamo, ecco, la foto iniziale non era una vera bionda, quindi cerchiamo di restituire un po' del suo colore all'immagine iniziale. Quindi posizioniamoci in questo livello e clicchiamo sulla quarta iconcina per applicare un nuovo livello di regolazione, tonalità e saturazione, e facciamo tonalità -9. Ok, se non vogliamo applicare questo effetto tutta la nostra immagine ma soltanto alla birra, quindi non all'effetto bokeh che abbiamo come sfondo, facciamo la stessa operazione, tasto Alt, trasciniamo la maschera qui. Perfetto. Se vi piacciono questi contenuti, seguite la mia pagina Facebook, il mio canale YouTube e seguite il mio blog, potete anche iscrivervi alla newsletter. Vi auguro un gran Ferragosto e ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!